Salve a tutti, qua è Adria Rings con Sonji e Ivan Fez e vi presentiamo Hardball, sport nazionale nell'universo di Halo ragazzi, l'abbiamo scoperto noi questo sarà il nostro primo commentary per una partita da idioti di Hardball su Halo Rage e Massacro perché ripetiamo Halo domina e giocheremo a calcio in una mappa creata sulla base di Amor Rai guarda il riflesso però e adesso ci vedrete nel riflesso, adesso comincia la partita e vedrete come funziona a proposito, attenti alle esplosioni e lo scopo del gioco è fare golf con le mazze da golf, per fare la calcio si va soprattutto in giro con la mazza da golf e spieghiamo scatto, scatto e chiude, cagli dalle porte e muori, stronzo via, via, via dove è la palla? la palla è mia, mostardo chi è quella che mi sa per uccidere? faccio cagare col cecchino se non si nota si nota, si nota e parte, e parte però, corpo a corpo su no ma non c'è la palla ehi no ma non sonji scusate dove la palla? dove la palla? il nome vero non dava per la palla mi sta ricercando questo trollo lollo ho fatto gol! ho fatto gol! nooo ho fatto gol 1-0 1-0 per sonji sonji adesso vado a prendere ok, facciamo saltare le mine cazzo è partita è partita la palla è partita la palla occhio, dov'è la palla? fighera in fondo andiamo a cercare la palla è la lunga ma guarda l'ha trovata, l'ha trovata ma come fa a trovare tutte le palle? è una chiappa palle sonji eh ma fanno uno e io mi metto guarda la palla da golf guarda, guarda la palla da golf è portata la ricerca dei coglioni io mi metto in porta guarda, guarda eccola la palla che arriva adesso, lo cecchino ce la palla vediamo se ce la faccio è mia! ma dai, fischiamo a saltare ho perso la palla, Gnario nooo no, sei il mio l'ho ucciso e Gnario ha perso la palla da golf i fanfets con il cecchino domina diciamolo è il più forte di tutti comunque quella palla di merda qui non va dritta una volta guarda, guarda, sanno fare il 2-0 ragazzi, ho perso la palla da golf nooo è andata dalla parte opposta troll face della palla no, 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 sto facendo golf è dall'altra parte dai, fate qualcosa se no fa golf chi è il golf? guarda, guarda ma prende una palla da golf potrebbe fare il 2-0 anche se sto tornando in giro io dove cazzo sono? no, no, no non è in acqua non è in acqua sta dando in acqua bellissimo dai, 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 dai oh, guardate occhio schermo in basso è sciotto e c'è il punto di adrenalin schermo in basso non fa culo la mia pallina la tirata no, no, sono sopra porca merda peraltro io sono il primo in quanto ho uccisioni ragazzi beh, osservate la palla da golf che è letteralmente ma no, ma dai no, era la mia granata scusate occhio che fezza il 4-0 eh, ho capito ragazzi mi uccidete cosa sta per vincere vabbè ci mancherebbe oh, una palla da golf esplodi oh, ci sono occhio no, quello lì ogni va ahah, bastardo mamma mia che colpo col bazooka ragazzi no, no, no uccidilo che stanno a fare il 2 mi interessa no, è storta ahah la palla da golf non va io, no, le mine no, le mine ragazzi stanno a far gol c'è Andrea Young ah, no, ci sono io che faccio il portiere l'ho spinto avanti con la bazooka sei visto? ahah si vede tutto è proprio schifo oddio, questa bazooka devo spingere avanti il pallone è sparito è sparito è sparito no, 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 dov'è il pallone? è sparito dai, hai scoppiato il pallone no, hai scoppiato ancora prima che io lo prendessi hai bucato il pallone ahahah ora facciamo il master shift eccolo, eccolo ohhh master fish ho preso master fish oh, chi è che stava facendo gol? eh, io però ho preso la minella la minella la minella la minella non pillate Mignani io mi nascondo dietro là no, no, ramo di merda cazzo di merda porca puttana oh, ramo hai rotto il cazzo dai, potrò prendere le mine oh, non fate caso a questa partita fatta a cazzo ma davvero cazzo eh, dobbiamo correre no, ramo no, ramo no, ramo fallo gol, eh e c'è la rete adesso vi killo, adesso vi killo tutti no, no, quante cazzo di mine avete mai... scusate, osservate quel... no, no, sulla mine è andato il pallone porca paletta no, no, cacchio minato guarda, guarda, guarda Gnari sei braccassano no, ramo non l'ho vista no, ragazzi, blocchiamo sonji per Braccassano eh, eh, li hai rischiato di fare gol ah, no, me l'ha... dal contrario porca paletta ma poi tu sei... o va, due? io sì ho fatto gol, ho fatto gol hai fatto gol, bastardo sì, due no, Iva c'è due sì adesso come me prendo la mia... Ronaldinho c'è? Ronaldinho si avvicina? no, il poche funerale... Ronaldinho è morto, ragazzi spieghiamo come... spieghiamo come mai abbiamo metto questo sport non so sappiamo nemmeno nome però non cazzo di niente da fare eh, ma... è come passare i pomeriggi quando hai Yalo quando hai Yalo è un infame che ti... ah, la palla trova una tamiara sembro... sembro quello di Relly sto evitando tutte le mine no, adesso sto facendo un altro gol perchè tu mi ammazzi bravo, complimenti io non ti ho ammazzato sono da solo sono da solo siete nella stessa porta uccidetevi comunque come avrete capito e c'è il 3 e c'è il 3 Ivan Fett vince 3 che gol quello era un pallonetto quello era un pallonetto ragazzi il cucchiaio totti il pupone la messa 1 vince... no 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 guarda con voi ragazzi è brutto guarda questo gioco porca puttana cosa ne vedeva andare pisoni mi hai bucate le palle cosi ah ok nooo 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 che shot ragazzi ma stiamo ancora a filmarlo si ah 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 ma ho how quanto vuoi nooo a… ho hop hop. torriöd io dobbiamo saltare le cariche così… benissimo rai no vai noo Comunque Io sono tre Non è quello che ha minato Ma se hai quattro Non sono anche a quattro Ma perché a me non Adesso si le lancia Io vado un gol anche a destra Io sono quattro Ragazzi, l'annunziale Abbiamo perso le palle Stiamo senza coglioni Abbiamo perso le palle No, ce n'è una Qui Ti ha ucciso con la mina Ragazzi si sta per fare il gioco No, se arriva a 5 ha vinto Basta Dove sei, dove sei È dall'altra parte Oh, ce n'è io Non lo vedo È dall'altra parte Uccidilo No, palo Palo, scarsissimo Non lo vedo Accoppalo Accoppalo Mi è passato in parte E' tutto in un filo Eh, intanto mi devo suicidare Oh, oh Sì, avviati i colpi Ah, trolololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololololol Fai gli scatti, in questo gioco non servono gli scatti Vai Pato che ce la fai Si fa tutto il campo ragazzi Pato aiuto, c'è qualcuno che vuole ammazzare Pato, perché? E gli sposto la palla No Pato Non morire Pato Bravissimo E Pato c'è, però cacchio Parti in contropiede No, piove Sarei che cagata stia facendo Ehi picco zio Sono risolto ancora sulla palla La palla va storta Si è dalla parte opposta di me Ma sei scarsissimo Guarda la granata Uccidilo, uccidilo Come faccio Si, dai No, è il 5 Ehi 5 No, andiamo avanti E' finito già Zio non è finito Ho preso la palla Non dobbiamo provare i rigori? No, dai Allora, sì Prima partita ufficiale Ha vinto Ivan Fez Complimenti Dopo ricominciamo Eh, allora lo stoppo